Ma chi si crede di essere? Quella ragazza scherza con l'uomo sbagliato. Nessuno dice di no a Gaston. Giusto, hai proprio ragione. Liquidato, respinto, umiliato davanti a tutti. Ma non riesco proprio a sopportarlo. Un'altra birra? Per fare che? Non serve bene. Sono disonorato. Chi? Tu? Sciocchezze? Gaston, non sei il tipo che si arrende. Devi tirarti su. Io sto soffrendo per te, mio Gaston. No, non buttarti più giù. Tutti vorrebbero essere Gaston. Cerca di stare un po' su. Nessuno in città più stimato di te. Sei quello che ammirano di più. Ogni ragazzo è ispirato da te. Perché il loro campione sei tu. Il più furbo è Gaston. Il più svelto è Gaston. Il tuo collo è il più forte del mondo. Gaston, non c'è un uomo in città un po' galiardo. Paragonabile a te. Chiedi a tizio, a Caio, a Riccardo. Ti diranno che un ganso più ganso non c'è. Il più grande Gaston, prestigioso Gaston. La fossetta sul mento più sexy Gaston. Riesco a mettere tutti in soggezione. È un vero uomo Gaston. È il tre, il più e il sei. Hurra! Gaston è il migliore di tutti, si sa. Quante... Forte, Gaston! Quante, forte, Gaston! E la risa ti morde più forte, Gaston! Non esiste qualcuno più duro. I miei muscoli sembra scoppiare. Il suo corpo è più saldo di un muro. Vero, è su tutto il corpo di peli ne ho mai. Quando picchi a Gaston, alci picchi a Gaston! Nelle gare i disputi, il più bravo è Gaston. Sono proprio imbattibile a sputazzare. Dieci punti a Gaston! Per diventar grande anche quattro dozzine di uova mangiavo ogni dì. Ed ora ne mangio anche cinque dozzine. Guardate che muscoli ho qui! Ehi, come smarrate a Gaston, qualche fila a Gaston! Conchistire, indossa le scarpe Gaston! Di trofei, casa mia, devo tappezzare. Tu e voi sei, Gaston! Ehi, ciao! Ehi, ciao!